E rifacciamo il livello per la gemma bianca C'è un punto con gli struzzi che rende difficile Prendiamo la maschera, usate la parciata C'è un mando al soletto a sto punto perché è difficile C'è un mando al soletto a sto punto perché è difficile C'è un mando al soletto a sto punto perché è difficile Ci abbiamo fatto un occhio all'inizio di sotto No, non mi è venuto e devo morire Sì, ma cazzo, però mi blocchi, mi fa proprio Basta, non perdiamo No, cazzo Eh, ma dai Tanto naturale Ora basta, eh E vai E vai Ma chi sono Ma chi sono Ci non abbiamo Aspettate Mi sa proprio Che effetto Queste cazzo Da secato Mi sape Ma chi sono Sì, è vero. no, è più veloce, è più veloce crash io lo sai che non è tutto giunto e non è anche tutto il giorno che sta ammazzosti totti di merda grazie cardaruga usatelo su tutti guarda che non è buono ma quel arrivo io ci salto sopra e esco la giù e abbiamo la gemma trasparente intanto l'uso adesso il primo livello l'abbiamo completato al 100% fortuna il pezzo di ogni struzzi non è facile come sembra ve lo dico parole di un esperto non quasi e anche questo livello l'abbiamo completato al 100% ma è dal vostro super cosmo shadow è tutto grazie a tutti grazie a tutti Grazie a tutti.